a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi facciamo un altro slime. Allora, io vi dico, per un bel po', tipo per una settimana e mezza, 10 giorni, così, non ci sarò perché sono via e non posso fare i video. E vabbè, a parte questo, oggi facciamo uno slime. Facciamo uno slime molto, come dire, non so. Comunque, l'avete letto il titolo. Per fare questo slime ci servirà ovviamente la nostra amatissima colla, poi la farina, amido di mais, schiuma da barba, io uso la Treddy, poi la spuma, quella lì per capelli, poi non mi viene il nome, della lozione corpo, poi dell'olio Johnson, solo che io non ce l'ho quindi non lo uso. Potete anche non usarlo come faccio io. Del colorante acrilico potete usare, io uso il blu, voi potete anche non usarlo. Un contenitore con un coperchio, dell'acido borico oppure un detersivo o la soluzione quella per le lenti a contatto. Poi del bicarbonato di sodio che è qui dietro, eccolo, bicarbonato di sodio, e basta, possiamo incominciare. Allora iniziamo a mettere un po' di colla. Io ne faccio poco perché sinceramente è la prima volta che lo faccio questa cosa, cioè mi pare che l'avevo già fatto, solo che non è che mi era venuta una grande cosa, quindi provo a farne poco a poco. Ok, una volta messo la colla, mettiamo tipo, non so, la mia farina perde e io sto morendo perché mi sono sporcato tutto. Tutto. Aiuto, qui la roba vola, oh mio Dio. Vabbè, tanto pulisco dopo. No! Non capisco da dove cavolo perde. Comunque tipo un cucchiaino io ne metto. Sì, un cucchiaino e mezzo io ne ho messo. Ovviamente non fate il macello come me perché io sono... Lo sapete che io sono non pasticcione di più. Io sono super pasticcione. Forse sarò il re delle pasticcionie. Pasticcione io. Non so. Comunque io sono un macello. Vabbè. Ora mescolate. Non mettetene troppa, come me che io ne ho messo un casino. Anzi, no, non è tanta. Voi mescolate sempre. La mia è venuta tipo una palla di slime. Perché ho messo troppa farina. Come aggiustiamo? Mettendo della colla.
Metto un altro cucchiaino di colla io. Tanti miei compagni che guardano i miei video mi dicono sempre: scusa Giulio, secondo me tu lo fai apposta a mettere poca colla all'inizio. Sì, lo faccio apposta perché poi vedete che pasticci che faccio. Vabbè, una volta mischiata la colla con tutta la farina, mischiamo un po' di amido di mais. Anch'io qui ho un cucchiaino. Plup. Io non sono bravo con... Forse sarò pure bravo con gli slime, ma non a fare gli slime con cose in polvere. No. Non riesco a dosarmi. Vabbè, una volta messo questo mettiamo la schiuma da barba. Shakera, shakera. Anche qui un bel cucchiaino. Ok, a questo punto mettiamo della spuma. Oh mio Dio. Oh mio Dio, che odore. Non l'avevo mai usata la spuma. È la prima volta che lo uso. Mamma mia, ho schiacciato un po', ne è uscita tantissima. Vi consiglio, mettete un po' di odore allo slime perché o forse è la mia spuma che gli fa prendere questo odore, però la mia puzza tantissimo. Mamma mia, si può respirare. Vabbè, ora mettiamo della lozione corpo. Anche qui 2 cucchiaini ho messo. Va bene anche la crema corpo, è la stessa cosa. Io non ce l'ho l'olio Johnson, quindi devo passare direttamente a mettere il colore. Io metto il colore blu. State attenti con gli acrilici perché io mi si era sporcato da tutte le parti. Ogni volta che lo apro mi sporca da tutte le parti. Oh mio Dio, io sto morendo. E ora mischio. Se voi non ce li avete potete anche non farlo, i colori. Non mettere nessun colore.
mamma mia, sto morendo. Ora ci metto una puntina di bicarbonato, una puntina, e 5 gocce di acido. 1, 2, 3, 4, 5. E continuate così finché non si addensa, e noi ci vediamo tra poco. Ok ragazzi, l'ho addensato, solo che tipo sporco un pochino le mani, le lascio un po' bagnate, quindi cosa metto? Provo a metterci dell'altra amido di mais. Ah, mi è venuto il nome, si chiama Soft Fluffy Slime. Boh, a me mi è venuto questa cosa qui, però boh, non mi convince tanto. Non so se devo aggiungere dell'altra schiuma da barba o dell'amido di mais, del bicarbonato, della farina, della colla, dell'acido borico, boh, non so. Se devo maneggiarlo, boh. Aiuto! Io la faccio diventare una pallina. Non mi piace molto questo slime, dico la verità. Perché, boh, non so, mi è troppo... Guardate che ci stacca. Oh mio Dio. Dove cavolo è caduto? Vabbè. Io saluto tutti i miei compagni di scuola della quinta D e noi ci vediamo domani cioè, quando ritornerò con un nuovo video. Ciao!